Un soffio sulla polvere, un soffio sulla polvere, sgrano questi giorni di melograno e ambra, colorà di melograno e ambra, colorati. Misuro il diametro dei cerchi in lacrime che mai potrò scordare. Cerco, tra le briciole del tempo, ricordi polverosi di momenti e sorrisi chiari di anime innocenti. Attizzo il fuoco dentro questo cuore, per far solo brace e mai, e mai del fumo, che offoschi le emozioni e le mie storie, che veli i sentimenti e le memorie.